E' stata una serata spensierata e piena di divertimento quella organizzata da Diletta Leotta per festeggiare i suoi 30 anni. La conduttrice ha spento le candeline nella sua Sicilia, più precisamente con un party nella bellissima villa dei genitori a Catania. La bionda, che da anni vive a Milano, ma che d'estate torna sempre per le vacanze sull'isola dove è nata. Ha condiviso su Instagram alcuni scatti realizzati proprio durante l'evento. In alcune immagini Diletta appare davanti alla grande torta su cui ha spento le candeline. Vicino alle foto ha scritto, e sono solo 30. Le celebrazioni sono iniziate nella serata di ferragosto. Ma sono continuate fino alle ore piccole visto che la Leotta è venuta al mondo proprio il 16 agosto, del 1991. In molti non hanno però potuto fare a meno di notare un'assenza. Nessuna traccia alla serata di Kanyaman. L'attore turco a cui Diletta è stata legata per molti mesi. I due, a quanto pare, hanno definitivamente chiuso il loro rapporto sentimentale. Nessuna ufficializzazione della fine dell'amore è però arrivata. Né da parte di lei né da parte di lui. Forse a questo punto non ce n'è nemmeno bisogno.